buonasera. Loro signori sono attori? Io sono il prologo e questa sera vi farò assistere allo spettacolo Peer Gynt, il cacciatore di fiabe. Prego, chi è di scena? A tua madre. Prima te ne vai un mese intero sui monti a cacciare la renna quando sarebbe il tempo di falciare il fieno e poi te ne torni tutto stracciato senza fucile né selvaggina e vorresti anche farmi mandare giù ad occhi aperti le tue stupide bugie di cacciatore. E allora? Dove l'avresti vista la renna? A occidente di Genni. Ah, ma bravo! Il vento rigido mi soffiava contro e la renna cercava licheni sotto la crosta di neve. Va benissimo. Io stavo in ascolto, trattenendo respiro. E udivo la neve scricchiolare sotto i suoi zoccoli e vedevo la punta di un suo corno. Guardingo striscia avanti sul ventre fra i sassi e spio riparato dalle rocce. Una renna come quella, così lustra e grassa, non s'era mai vista. Ma lo credo bene. Le sparo. La renna ruzzolò giù per il pendio e mentre cade le sono addosso. Gli afferro l'orecchio sinistro, sto per infilarle il coltello nel crollo sotto il cranio e ai! Bestiaccia, caccia un grido e poi parte dritta come una freccia verso la cresta di Gendy. Oh, Gesù mio! Hai mai visto la cresta di Gendy? È lunga mezzo miglio ed affilata come una falce. Tutto intorno ghiacciai e precipizi e ai due lati, sotto le rupi grigie, 1300 piedi più in basso, nereggiano laghi muti e sonnolenti. La bestiaccia ed io filavamo lungo la cresta quasi volando nell'aria. Mai m'era toccato una cavalcatura come quella. Dorsi di aquile brune fluttuavano nell'immenso abisso spalancatosi tra noi e le acque scure. Sui margini il ghiaccio si fendeva, ma non se ne udiva lo schianto. All'improvviso, nel punto più scosceso, una pernice bianca, spaventata, proprio davanti ai piedi della renna, frulla via dal buco in cui era nascosta. La mia cavalcatura fa un mezzo giro su se stessa, springa verso il cielo e poi giù tutti e due verso l'abisso. Dietro a noi la nera muraglia di roccia, davanti il baratro senza fondo, ma nel profondo luccica qualcosa di bianco, pare il ventre di una renna. È la nostra immagine, riflessa dalle acque del lago, che dal fondo sale alla superficie con la stessa velocità con cui noi precipitiamo. Ti prego, vai avanti, dai! L'arena che precipita e l'arena che sale si scontrano l'una contro l'altra. Annaspiamo in mezzo al lago e poi raggiungiamo la riva settentrionale. L'arena nuotava, io le stavo aggrappato al collo e poi giunsi verso casa. E l'arena? E sarà ancora là, se la trovi, prendila pure. E non ti sei spaccato il collo, neanche una gamba. Non ti sei spezzato il filo della schiena. Oh, Gesù, ti ringrazio che hai protetto il mio figliolo. Oh, diavolo di un contafrottole, come sai mentire bene. Se fosse un altro a parlarmi così, gli romperai le ossa! Oh, vorrei essere morta, vorrei essere stesa nella terra nera. Per, tu sei perduto! Queste sono frottole, Per. Sì, sono proprio frottole. Sono frottole, Per. Cara buona mammina, hai proprio ragione. Sii di nuovo allegra e gentile. Taci, come posso essere allegra? Se ho per figlio un porco come te. Tu vuoi che io mi disperi, povera vedova che sono, di non conoscere vergogna. Dove sono? Dove sono le belle agiatezze di tuo nonno? Dove sono le staglie d'oro del vecchio Rasmus Gynt? Dov'è tutto ciò che ha sciaracquato nella grande festa d'inverno quando gli invitati fracassavano contro il muro bicchieri e bottiglie? E dove sono le nevi dell'anno passato? Stai zitto quando parla tua madre! Smettila di ciarlare! Oddio, abbi pietà di me, dell'aiuto che mi dai! Quando te ne stai davanti al focolare, a casa, te ne stai lì a rimestare tra i tizzoni e la cenere.
Alle feste del paese le ragazze scappano quando ti vedono. Ovunque mi fai vergogna, attacchi brighe con i peggiori. Lasciami stare! Puoi negare di aver provocato. Puoi negare. Nella gran baruffa a Lunde, dove si sono picchiati come dei cani rabbiosi. Non sei stato tu. Non sei stato tu. Che hai rotto un braccio ad Arla, il fabbro. Ma chi ti ha raccontato queste fandonie? Cari, ha sentito gli strilli. Ma mamma, ero io che gridavo. Tu? Sì, l'ho presa io le botte. E perché? È un pezzo d'uomo. Chi è un pezzo d'uomo? Asla, chi il fabbro? Sta zitto! Quel fannullone sempre ubriaco sarà anche un pezzo d'uomo, ma tu sei forse un vigliacco? Oh, mamma, che io picchi e si è picchiato sempre da strillare, calmati! Attacca brighe, va, mi farai morire con la tua condotta. Ma no, mamma, meriti di meglio, mille volte meglio. Brutta e cattiva mammina, bada a quello che ti dico. Tutto il paese verrà a renderti omaggio. Aspetta solo che io abbia fatto qualcosa. Qualcosa di straordinario! Tu, se solo fossi capace di rammendarti i calzoni strappati! No, io sarò imperatore! Mio Dio, ma sta perdendo anche l'ultimo lume di ragione! Ma sì, vedrai, aspetta un po'! Aspetta a essere principe, si dice così, mi pare, eh? Vedrai, mamma! Ah, stai zitto, sei matto da negare! La ragazza di Arstad, ad esempio, ti vedeva di buon occhio. Se solo tu avessi voluto, avresti potuto vincere la partita. Credi? Ah, poveretto, mentre tu volavi sui monti del nord, insieme alla tua arena, Metzmon ti ha portato via la ragazza. Vieni. Ma cosa vuoi? Aspetta qui. Ma no! Le nozze saranno celebrate domani. Beh, mamma, sì, ma io arrivo stasera. Tu sei Ben ed io la renna. Lasciami stare. Oh, sono così arrabbiata che potrei sbriciolare i sassi, mangiarli. Via, mammina. Oh, ma perché? Perché non sei scomparso dal mondo come un mostriciattolo? Pah, vergogna. Ogni grida. Come un leone. Devi scendere. Tiriamola giù. Siete testimoni. È stato per lì. Babbo, non vuole, è troppo sicura. Si è chiusa in camera. E tu cerca la chiave? Ma non so dove. Sei un cretino. Io ti faccio ballare. Su, balliamo! Ma solo un poco, ha detto la mamma. No, ha detto la mamma. Cosa sei appena nata? Mi prendi in giro. È vero, sei piccolina. Quanti anni hai? E sono stata cresimata questa primavera. Beh, dimmi il tuo nome, sarà più comodo parlarsi. Io mi chiamo Solveig, e tu? Peggy! Peggy! Babbo, Ingrid non vuole. Non vuole cosa? Aprire la
Sei un cretino. Io posso volare in aria su cavalli sfrenati! Posso fare cose che voi non sognate nemmeno! Per, e vola un po' nell'aria! Super, vediamo! Beh, non c'è bisogno di insistere tanto. Aspettate e vedrete! Oh sì, aspetta! E prenderai un sacco di legnate! Avrai gli occhi pesti e la schiena rotta! Ma è proprio vero che sai volare? Io so far tutto, Mads, sono in gamba. Allora hai anche il mantello che rende invisibili. Il mantello? Certo che ce l'ho. Salve, finalmente. Ora ti faccio girare finché non ne puoi più. E lasciami. E perché? Sei selvaggio. Beh, anche l'arena è selvaggia e si scatena quando viene l'estate. Su, ragazza, non fare la scontrosa. Non mi va. Sei ubriaco. Poter piantare un coltello nella pancia di tutta questa gente! Tutta! Potresti mica aiutarmi ad entrare dalla mia sposa? Dalla tua sposa? E dov'è? Nel granaio. Ah, sì? Per niente, tu potresti provarci. No, cavatela da solo. Allora, ci hai ripensato? Oppure ti vergogni di me perché ho l'aria da miserabile? Non hai affatto l'aria da miserabile. Ma sì, forse anche un po' matto. E dai, vieni! Non mi va. E di chi hai paura? E soprattutto del babbo. Già, perché tuo padre è un colotto, vero? Rispondi! Lasciami in pace. No, questa notte mi trasformerò in troll e striscerò accanto al tuo letto. Se senti qualcuno che soffia, non credere che sia il gatto. Sono io. Però il tuo sangue ti manderà le tosse alla schiena. Balla come sogni. No. Sei cattivo adesso. Vattene via. Torna da tuo padre. Per caro, non puoi pensare quello che dici. Attirarmi prima e poi abbandonarmi.
E che cos'hai da offrirmi? E il podere di Arstad. E altro ancora. Hai forse delle trecce sul capo? O hai appena ricevuto la cresima? Porti un libro di preghiere? Stai ancora aggrappata alla sottana di tua madre? Ti fai mai rosso in viso? Oppure è una beatitudine vederti? Rispondi! Ah! Sai che se mi lasci rischi la vita! Può essere! Se mi tieni, avrai beni e onori. Niente da fare! Ah, canaglia! Tu mi hai sedotta! Con il tuo consenso! Ero disperata! E di ubriaco. Ma ti costerà caro! Beh, ma anche il prezzo più caro qualche volta un buon prezzo. Ah, dunque, non credi a ciò che hai fatto? Sono saldo come una roccia! Vediamo chi la vince! Al diavolo tutti i ricordi! Al diavolo tutte le donne! Tranne una! Ma ti pare possibile? Lui che sapeva soltanto dire bugie, raccontare storie, lui che non ha saputo mai fare niente. Però eravamo uniti nella buona e nella cattiva sorte. Ah, com'è triste allontanare i pensieri. E c'è il proposito, e chi si butta sulla politica e chi sulle favole. E noi ricorrevamo alle fiabe. Principesse, troll, animali di ogni genere. Raccontatemi tutto. Del mio figliolo? Sì, raccontatemi ancora. Ma proprio tutto, ragazza, finirai con lo stancarti. Vi stancherete prima voi di parlare e che io di ascoltare. Sposa rapita, tutto il giorno ubriaco e poi l'orgia con le pazze fanciulle. Maledette invenzioni, e io sguazzare nel fango. Vengo anch'io, voglio lavarmi nel mare dei venti più aspri, voglio innalzarmi, e viva la razza dei Gint! Ascolta per Gint, la tua origine è grande, e tu sarai grande un giorno! Pizzarti fino a scoppiare e non ti tirerò mai i capelli. E non mi picchierai? Ma no, che stai dicendo? Noi figli di re non picchiamo le donne. Sei figlio di re? Sicuro. Oh, mio padre, lo conosci? Si chiama Re Bruce. Io sono la figlia del re di Dover. Mia madre, la conosci? La regina Ose? Si spacca alle montagne se mio padre borbotta. Crollano a pezzetti se mia madre rimbrotta. Mio padre con un salto scavalca la cima più alta del mondo. Mia madre, con un passo, attraversa un torrente più nero e profondo. Ma non hai altri vestiti che quegli stracci? Beh, dovresti vedere i miei abiti da festa. Oh, io mi adorno con dell'oro ogni giorno la testa. Ma io ci vedo piuttosto erbe e filacci. Vedi? C'è una cosa che non devi scordare, perché è la nostra antica usanza. Noi abbiamo sempre due aspetti diversi. E se tu vieni alla reggia di tuo padre, potresti credere di trovarti davanti a un orribile mucchio di sassi. Da lui succede lo stesso. L'oro ti sembrerà immondizia sul fiume. Oh, Pierre! Ma vedo che siamo fatti l'uno per l'altro! Come il pettine, i capelli, le gambe e i calzoni! Oh, cavallo nuziale!
I grandi si riconoscono dalle loro cavalcature. Calma, calma, è sangue freddo. In questi ultimi tempi siamo alquanto decaduti e non sappiamo se resisteremo oppure se dobbiamo estinguerci. Perciò sarebbe sciocco rinunciare all'aiuto altrui. Del resto, il giovanotto è quasi senza difetti. È ben fatto per giunta, per quel che si può vedere. È vero, è vero, è vero, ha una testa sola, ma anche tua figlia non ne ha di più. E trolla due o tre teste ormai sono fuori moda. Dunque, tu vorresti mia figlia. Tua figlia e il tuo regno per dote, sì. Te ne do la metà finché sono vivo e l'altra metà quando sarò morto. Va bene, accetto. Un momento, ragazzo mio, quanto corri. Anche tu devi prenderti certi impegni e se ne trascuri uno soltanto, il patto è infranto e tu non esci più vivo da qui. Ecco cosa devi promettere. Devi promettere che non metterai mai più piede fuori dai monti di Roma, che fuggirai il giorno e tutto ciò che è chiaro e che ti terrai lontano da ogni azione. Questa è la frase rigorosa e incisiva che deve essere la tua divisa. È necessario se vuoi essere padrone. Vabbè, se avrò nome di re non mi sarà difficile. E adesso passiamo a assaggiare la sua intelligenza. Vediamo se i tuoi denti del giudizio sanno rompere la voce dell'enigma. Qual è la differenza fra gli uomini e i troll? Io non ci vedo nessuna differenza. I piccoli vogliono graffiare e i grandi sbranare. È vero, è vero, è vero, su questo e altri punti ci somigliamo. Ma il mattino, mattino, e la sera, è sera. Là fuori, sotto i raggi del sole, gli uomini si dicono l'un l'altro, sì, te stesso. Mentre qui, tra i troll, il motto è, ti basti essere come sei. Devi imparare poi ad apprezzare le semplici usanze della nostra vita domestica. Merda di vacca! Merda di vacca, ma anche pescio di toro! E non chiedere se è aspro o dolce, l'importante, e non bisogna dimenticarlo, che è tutta roba fatta in casa. Al diavolo tutte le vostre bevande fatte in casa, non mi adatterò mai alle vostre usanze. Il calice è d'oro, bevilo, vuota! Possiede il calice, possiede il cuore di mia figlia. È scritto, vincerai la tua natura e alla lunga la bevanda ti sembrerà meno agra. Ben detto, ben detto. Forza per Gint. Così va bene. Ma che fai, sputi? Spero che ci farai l'abitudine, per. Poi, poi devi lavare, devi lavare, devi levare via i tuoi abiti da cristiano per rimettere la coda. Vai a te se ci provi, sai, ma vai a prendermi, ma vai a prendermi per il culo! Non si può corteggiare mia figlia a culo nudo! Farete un uomo! Una bestia! No, no, figliolo, no! Io voglio solo fare di te un genero come si deve. Vediamo se sai scodintolare con un grappo.
Apriamoci la vista e l'udito. E tu, danzatrice, fai vibrare il pavimento di Dore. La corna di budella. Mangiatelo! Ma guardate! Egli ha sensi umani! Il ragazzo è docile come pochi. Di buon grado si è colto le braghe da cristiano. Di buon grado si è bevuto la coppa di piscio. Di buon grado si è fatto mettere la coda al culo, ma ecco che ad un tratto dovevo farti un piccolo intervento. Che cosa vuoi farmi? Un piccolo striscio sull'occhio sinistro. Diventerai strabico, ma tutto ti apparirà più nobile e bello. E poi ti caverò l'occhio destro. Ma sei ubriaco! Ma vedrai, la sposa ti apparirà bellissima. E poi ricorda che la vista è la sorgente delle lacrime. Beh, d'altronde c'è scritto anche nella Bibbia: se il tuo occhio ti scandalizza, strappalo. Senti, quando è che la vista mi ridiventa umana? Mai, figliolo, mai! Cosa? Allora me ne vado! Cosa vuoi fare? Andartene! Alto là! Qui dentro tutti possono entrare. Ma verso l'esterno la mia porta è chiusa. Ma roba da matti. Per una sposa con un buon regno in dote mi ha dato anche a qualche sacrificio, ma tutto c'è un limite. Mi sono fatto mettere la coda al culo, va bene. Mi sono tolto le mie vecchie braghe rattoppate. Posso anche giurare che una vacca in casa trota è pur sempre una razza. Ma sapere che non sarò mai libero e che non potrò mai morire nei panni di un uomo per bene, questo mai, dai! Oh, adesso mi fai uscire dai gangheri! Ma lo sai chi sono io? Faccia slavata dal sole. Prima vai dietro a mia figlia, ma neanche per sogno! E adesso te la sposi! Cosa? Vecchio malato, io dovrei sposarla per questo! Gli uomini sono tutti uguali. Tutti vi inchinate allo spirito, ma alla fine conta soltanto ciò che toccate con mano. Basta, voglio andarvene. Ti manderemo il bambino a battere una pelle di caprano. Questo è solo un brutto sogno, ma perché non mi sveglio? Adesso, principe, sono affari tuoi. Però ricorda, quello che hai fatto è fatto. Sfracellatelo! Sfracellatelo contro le rupi! Così chiami i piedi e le mani! Basta, grigliato! Mamma, aiuto! Muoio! Mamma, muoio! Suonato le campane. Beh, non sono le campane a salvare per Ghint. E Solveig dove vai? Aspetta! Lasciami. Guarda. Lasciami andare. Guarda, una moneta d'argento. Te la regalo. Mi fai paura. Non dimenticarmi.
c'è. Dove l'ho messo? Cosa? Dove l'ho messo? Non lo sai? Non ti ricordi? Ma cosa stai cercando? Già. Io divento pazza. Che cosa stavo cercando? La chiave del canterano. Nella serratura. Cos'è stato questo rumore? È l'ultimo carro che parte per Amsterdam. Come vorrei essere coricata e partire anch'io dentro la cassa nera. Guarda come sono ridotta. Guarda, cari, cosa mi tocca patire e sopportare. Tutta la casa vuota. Quello che non ha portato via il padrone di Amsterdam se l'è portato via il giudice. Perfino i vestiti che aveva addosso. Puh! Ma non si vergognano di una tale sentenza? Ma qui, Os, potrete abitare fino alla morte. Ah, già, il gatto e io saremo assistiti per misericordia. Dio vi assista, comare. Per vi costerà caro. Per? Ma cosa vai farneticando? Ingrid è pur tornata a casa, sana e salva. Dovevano dare la colpa al diavolo. È sua la colpa di tutte le disgrazie. Sua e di nessun altro. Dovreste farlo vedere da un prete. Il ragazzo è più stregato di quanto pensiate. Un prete? Sì, cari, un prete non è una cattiva idea. Guarda, Os, una mantella. L'hanno dimenticata. Questa era di Per. Oh sì, la rammendo subito. Os, una vecchia cupiaia. Con questa Per giocava a fare il fonditore di bottoni. Ah sì, e fondeva lo stagno. Oh, lo stagno. Cari, guarda. Oh, questi calzini, cari, sono tutti un buco. Ti prego, rammendali. Beh, sarebbe un peccato non rammendarli. Sì, sarebbe un peccato. Serratura ci vuole, che si possa chiudere la porta a quei briganti di Trold, uomini e donne. Una serratura per tenere lontani quei perfidi gnomi e coboldi, lontani con tutti quei pensieri maligni. Dio benedica il tuo lavoro. Non mandarmi via. Mi hai chiamata, sono venuta. Devi accogliermi. Solveig, sei tu, proprio tu. E non hai paura di venirmi così vicino? Mi ha portato il tuo messaggio. E chi? Come un soffio mi è arrivato dal vento. Tua madre li celava in tutti i suoi racconti, messaggi che si moltiplicavano col dileguare dei sogni. Le notti grevi e i giorni vuoti mi dicevano che ormai dovevo venire. Laggiù la vita mi sembrava spenta. Non potevo né piangere né ridere di cuore. Non sapevo bene cosa volessi tu, ma sapevo e avevo ben chiaro cosa volessi io. Mi sono staccata da tutti. Per venire da me? Sì, da te. Da te solo. Sarai il mio amico e il mio conforto. È stato terribile separarmi da tutti. Lo sai, Solve, che la condanna che mi ha colpito questa primavera mi ha privato di tutto. Casa e poderi. E tu credi che per casa e poderi io mi sia separata da chi amavo? Fuori dal bosco c'è una sentenza. Chiunque è libero di prendermi. Mentre venivo qui, per strada mi domandavano: dove vai? E io rispondevo: a casa mia. E allora buttiamo via chiodi e catenacci. Non occorre più scacciare i nani dai pensieri maligni. Lascia che ti guardi. Come sei bella. Come sei bionda e chiara. Lascia che ti sollevi, Solveig. Ti porterò con me senza stancarmi mai. Guarda, ho costruito una capanna.
ma ora la butto giù, è brutta e piccola. Piccolo o grande, va bene per me. Come si respira bene al vento che soffia. Laggiù l'aria era greve e opprimente, ma qui si odono stormire i pini. Che musica, che pace, qui sono a casa mia. Ne sei sicura? Per tutta la vita? La strada che ho preso non ha ritorno. Vieni dunque, che io ti veda dentro la stanza. Vado a prendere della legna, che ci riscalderà e non avremo più freddo. La mia principessa l'ho trovata, l'ho conquistata, evviva! Ora bisogna costruire il palazzo reale. Buonasera, Berta, al piede leggero. E tu chi sei? Vecchi amici, Berlin. Abitiamo qui nei dintorni, siamo vicini. Beh, io non lo sapevo. Mentre costruivi la tua capanna, veniva su anche la mia. Senti, ho molta fretta, eh? Ah, l'hai sempre avuta, giovanotto. Ma io ti trotto dietro e finirò per raggiungerti. Ti sbagli, nonna. Mi sono sbagliata una volta, quando ho ascoltato tutte le tue promesse. Promesse io? Ma che diavolo dici? Hai dimenticato quella sera alla reggia di mio padre. Ho dimenticato quello che non ho mai saputo. E poi, che storie sono queste? Quando mai ci saremo conosciuti? Vorresti farmi credere che... E tu vorresti svignartela? Quella spilungone! È cresciuta in fretta! E tu vorresti appiopparmi col grugno di Tron? Bada, Perghin, bada, Perghin! Sei villano! È colpa mia se non sono più bella come quando mi hai attratto sulla montagna! Ma se vuoi vedermi attraente come prima, basta che tu metta alla porta la ragazza che c'è lì dentro, che tu la cacci dalla tua mente e dalla tua vista. Vattene, strega, prima che ti fracassi il muso! Prova se hai coraggio, sappiamo resistere ai colpi. Tornerò qui tutti i giorni, aprirò la porta e vi vedrò entrambi. Ti godremo a turno, beh. Addio, bel giovane, sposati pure domani. Ah, questo è un incubo infernale. Ma no, per Dio! La figlia è tua, furfante dal piede leggero. Demonietta, vuoi andare col babbo? Meglio un'intelligenza straordinaria. Quando sarai grande, sarai uguale a tuo padre. Perché non siete tutte e due tanto lontane? Perché? E invece, quanto siamo vicini, eh? Sei da compiangere, Per. Vattene via, vai che anche tu! Salve, anima mia. Adesso l'orrenda visione è scomparsa, lontano dalla mia vista, ma non dalla mia mente. Pensieri furtivi continueranno a tormentarmi e anche Ingrid. E le tre ragazze della montagna verranno qui a cercarmi ogni giorno. Come posso andare da Solve dopo questa vergogna? Vieni, Per. Dovrai aspettarmi. A cosa? È buio e devo caricarmi di un fardello pesante. Va bene, ti aiuterò io. Lo porteremo insieme. No, lo farò da solo. Te ne vai. Non stare in via tanto, vero? Tornerò presto. Sii paziente, bambina. Presto o tardi, ti aspetterò. Ho ancora poco tempo da vivere. Ma guarda un po',
Sono fuggito da laggiù e mi sono detto, qui troverai la pace. Mamma, è per le pietre. Sì, per... è quasi finita. E quando tu vedrai i miei occhi spegnersi, li chiuderai e penserai alla mia bara. Sta zitta, lasciamo perdere queste cose. Ti ricordi? Ti ricordi quando mi sedevi accanto la sera? E giocavamo ad andare sulla slitta quando tuo padre era lontano. Sì, galoppavamo per monti e per mari. E un bastone, trovato in un angolo, era il manico del frustino. E io, ti ricordi, mi pavoneggiavo. Sì, mamma, e lasciavi cadere le redini quando si viaggiava in piano. E poi mi domandavi se avevo freddo. Dio ti benedica, eri proprio una mamma sollecita. Perché, Gianni? Voglio andarmene via di qui. È da tanto che lo desidero. No, no. Presto, presto, cavallo veloce. C'è una gran folla al castello. Si accalcano tutti alla porta. Che dici, signor San Pietro? La mamma la lasciamo entrare. Ti giuro che puoi cercare un pezzo prima di trovare un cuore così grande. Mamma, perché mi guardi con gli occhi velati? Parlami. Sono io, Per. Grazie per la tua vita intera. Per le botte e le ninne nanne. Riposa in pace, Osi. Il viaggio è finito. Sei tu, Per. Allora il peggio è passato. Ah, Osi, come dormi tranquilla? Ma stai zitta! È morta! È morta, è morta! Provvedi tu a seppellire mia madre. Io me ne devo andare via di qui. Andrai lontano? Molto lontano. Ritornerai? Forse un giorno. Ma che farai? Navigherò per mare!